Jean de Robert e il miracolo di Padre Pio. Jean de Robert, nato nel 1934 e deceduto nel 2013, fu ordinato sacerdote a Parigi nel 1962 e servì come cappellano nella celebre chiesa del Sacro Cuore di Montmartre a Parigi. Nel 1955, mentre studiava teologia in un'università romana, sentì parlare molto di Padre Pio e fu spinto dalla curiosità a incontrarlo. De Robert, con in mente le accuse che Padre Pio aveva affrontato negli anni '20, si aspettava di incontrare un truffatore. Tuttavia, quando si trovò davanti a Padre Pio, perse immediatamente tutta la sua sicurezza e rimase stupito, incapace di ricordare ciò che voleva confessare. Il giovane presuntuoso, che inizialmente intendeva prendersi gioco di un frate italiano sospettato di inganno, ricevette invece una lezione di umiltà che cambiò la sua vita. Padre Pio lo lasciò riprendere fiato e, con le lacrime agli occhi, gli mostrò la gravità di certi suoi comportamenti. Dopo aver ricevuto l'assoluzione, De Robert rimase sbalordito e sconvolto, incapace di comprendere cosa gli fosse accaduto. Padre Pio gli chiese allora: «Credi nel tuo angelo custode?» Negli anni 50, molti cattolici consideravano la devozione all'angelo custode come qualcosa di antiquato, e De Robert rispose esitante: «Non l'ho mai visto». Padre Pio gli diede un forte schiaffo sulla guancia e disse: «Guarda bene, è lì ed è molto bello», aggiungendo: «Il tuo angelo custode è qui per proteggerti. Prega per lui». De Robert ricorda che gli occhi di Padre Pio brillavano, riflettendo la luce dell'angelo. Da quel momento, Padre Pio prese il seminarista come suo figlio spirituale. De Robert aveva sviluppato un rapporto così stretto con Padre Pio che quest'ultimo gli chiese di avviare un gruppo di preghiera a Parigi. All'epoca, Padre De Robert era cappellano in una scuola periferica di Parigi e si preoccupava di non conoscere molte persone in città. Tuttavia, Padre Pio non si scompose e, sorridendo, gli disse: «Vi aiuterò io». E le cose, infatti, andarono a meraviglia, secondo i disegni di Dio. Ritornato in Francia, Padre De Robert condivise la richiesta di Padre Pio con un amico, che si emozionò all'idea di formare un gruppo di preghiera a Parigi. L'amico gli disse: «Padre Pio mi ha mandato qui per aiutarti». Insieme, trovarono una bella cappella a Parigi dove ottennero il permesso di tenere incontri mensili di preghiera. Fin dall'inizio, molte persone mostrarono grande interesse e parteciparono regolarmente. Nell'agosto del 1958, durante la guerra d'Algeria, Jean de Robert faceva parte del servizio sanitario dell'esercito. Aveva notato che, nei momenti importanti della sua vita, Padre Pio, che lo aveva preso come figlio spirituale nel 1955, gli inviava una lettera promettendogli preghiere e sostegno. Questo accadde prima del suo esame alla Gregoriana di Roma e di nuovo quando dovette unirsi ai combattenti algerini. Una sera, un comando del Fronte di Liberazione Algerino attaccò il villaggio dove si trovava De Robert. Venne catturato e, insieme ad altri 5 militari, fu messo davanti a una porta e fucilato. Quella mattina, aveva ricevuto un biglietto da Padre Pio con 2 righe scritte a mano: «La vita è una lotta ma conduce alla luce». Dopo la fucilazione, De Robert ebbe un'esperienza di uscita dal corpo. Vide il suo corpo disteso e sanguinante accanto ai suoi compagni uccisi. Iniziò una strana ascensione attraverso un tunnel, circondato da una nuvola. Da questa nuvola, distingueva volti noti e sconosciuti. All'inizio, i volti erano cupi, appartenenti a persone poco raccomandabili e peccatori. Man mano che saliva, i volti diventavano sempre più luminosi. Improvvisamente De Robert si trovò in un paesaggio meraviglioso, immerso in una luce azzurrina e dolce. Era circondato da migliaia di persone, tutte di circa 30 anni. Incontrò alcune persone che aveva conosciuto in vita. Lasciò questo paradiso pieno di fiori straordinari e sconosciuti sulla terra, e continuò a salire ancora più in alto. Lì, perse la sua natura umana e divenne una scintilla di luce. Vide molte altre scintille di luce e sapeva che erano San Pietro, San Paolo, San Giovanni, altri apostoli o vari santi. Poi De Robert vide Santa Maria, incredibilmente bella nel suo mantello di luce. Lei lo accolse con un sorriso indescrivibile. Dietro di lei c'era Gesù, di una bellezza meravigliosa, e ancora più indietro una zona di luce che sapeva essere il Padre, nella quale si tuffò.
All'improvviso, Jean de Robert si risvegliò. Si ritrovò con il naso nella polvere, completamente sbalordito ma vivo, mentre i suoi compagni erano tutti morti. Notò che la porta davanti a lui era crivellata di pallottole che avevano attraversato il suo corpo, poiché la sua veste era piena di buchi sia davanti che dietro. Il suo petto era coperto di sangue mezzo rinsecchito e vischioso. Jean ricorda che erano passate 2 o 3 ore. Si tolse la veste e andò dal comandante dall'altra parte. Cercò i buchi nella sua carne, ma non trovò nulla. Era intatto. Le pallottole erano entrate nella veste, uscite dietro di lui e si erano conficcate nella porta. Il comandante esclamò: «Ma sei miracolato!» E Jean rispose: forse sì». Diverse settimane dopo, Jean de Robert andò a trovare Padre Pio, poiché l'esperienza lo aveva profondamente segnato. Quando incontrò il frate, Padre Pio gli fece come al solito un gesto di amicizia e disse: «Oh, tu, figliolino mio, quanto mi hai fatto correre, ma ciò che hai visto era tanto bello», ancor prima che Jean potesse raccontargli qualsiasi cosa. La testimonianza di Jean de Robert è stata utilizzata nel processo di canonizzazione di Padre Pio, dichiarato santo nel 2002 da Papa Giovanni Paolo II. Jean de Robert, figlio spirituale di Padre Pio, ha anche scritto un libro intitolato Padre Pio, Trasparenza di Dio.